Dobbiamo chiedere una cosa Devi dire questa frase Sfigo No Perché? Hai permesso di dirlo? Perché mai stai registrando? Non ti sto registrando? No, stavo guardando il telefono Ma è piacere, dilla una No No, non è una parolaccia Dai, dillo Hai detto? Oh no, vorrei non piangere Vorrei non dare una parolaccia Scusa, scusa